Balla a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video Io sono Luke e oggi siamo qua con un gameplay di pilotini Sì, nuova modalità, più o meno nuova nel senso Quando ho registrato, ormai sono stati due mesi fa se non di più Era nuova, bellissima, mi piace ancora un sacco Comunque, vabbè, passiamo al gioco Lo scopo è semplicemente buttarsi al di fuori della pista O comunque seminare gli avversari Io sono quello che vedete al centro, in questo caso Viola Cioè sette laghi, abbiamo poi Alessandro o Ale o Squillace Che sarebbe Ale 1-3-1-4-2-4 E3-2-13 sarebbe Edoardo o Edo o Taffurelli o Taffu Mentre Scei 9-6-0-1-0-7-5 Ultimo, ma non meno importante, sarebbe Pietro o Pie oppure Scei appunto Buona visione! Tutti, attenzione, tutti, tutti qui Oh, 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 no Oddio, Ale! Sì! No, andiamo un bacio No! Buttalo fuori, buttalo fuori No, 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 che c***o! Che c***o, ma dai, come è possibile! Come è possibile! Oh! Oh, buttatelo fuori, Edo No, oh, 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 se ne va, se ne va! No! No, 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 no! Ah, no, ti sei buttuto, Ale! No, Luca, fermo! Oh, ma dai, no! Chi è stato? Edo... Ale, fai schifo! È la seconda volta che mi butti giù! No, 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 no! No! Ah, cosa è successo? No! No! Esatto, potrei riman... No! No! Ale, se è un bastardo! Io forse riesco a prenderlo, riesco a prenderlo, si l'ho preso No Vi godo, godo, vi godo No ma cos'è sta roba, una mitraglia infernale Mi farò scontrare voi e intanto di andare, eccolo, eccolo, fatta Si fatto, ti sei ribaltato intanto No, io sono andato Io sono il primo No, oddio, mi sono riportato Si che è riportato, si è ripreso, si è ripreso No, che c***o Eccolo, fatta Oh, oh Dai Buon, ci provo Di nuovo, di nuovo Oh, no Bravo Piet Ah no, è Ale Ah, ti preghi Taffu Ah, così impari Bene che si tronzi No Luca, perché non sei stramorto? No, no, no Oh, ma che bastardi No Ma la post Eccolo Eccolo La tecnica No, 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 no Ops No, dai, perché? No, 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 no Oh, oh, se ne va via così No, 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 no Ma che è successo? Che skill Non è No, l'ho schivata No, ma andiamo a prendere il verde Eccolo, è andata No, non l'hai presa No, non si è esploso No Bravo Ecco, Pietro adesso Pietro ce l'ha E' visto che bella E' se ne va Bastardi E' uno dei miei Eh? Sta vincendo la Juve Oh, cosa sta succedendo? C'è un'auto che mi sta cavalcando Così No, mi sono ribaltato Ma tu hai messo tutte le notifiche Anche le ammunizioni Sì, ma No No, è una macchina che salta No, mi ha buttato giù Mi ha buttato giù No, chi è stato? Oh, 2-1, 2-1, 2-1 Eh, c'è un'auto che colore sono Ma cosa ti ne frega? C'è quello al centro Chi cazzo è? Oh, oh Oh, no No Eh, non lo so Bastardi Ma no, cazzo Però come dovete essere quella verde Mi sono puntato fuori Sì, sono andato a terrato No Sì, sì No, chi mi ha ucciso? Io non mi ricordo che colore sono No, perché sto aggiungendo No, no, sono morto Oh, ma chi cacchio? No Quello brosa, io sto lasciando il pagino Tranne il verde Verde No, ho preso l'amore No, hai due Edo, cosa stai facendo? Edo, ti sei seregato sporto di un'animale Oh Oh, ma Edo, stai baggando un sacco Perché c'è la connessione che è una merda La merda, no, le più merda Io non sto laggando Oh Sì, sì Sto sculacciando Edo Ah, ragazzi, non ve l'ho detto Ho vinto Si è baggato, raga Si è baggato È apparso Ale adesso? Taffu No, Taffu, sei morto Ok, eccolo qua, eccolo qua Cosa è successo? Oh, ragazzi Ma prima ho vinto io E avrei dovuto vincere Avevo cinque Oh Ma p***a Che cazzo è sto qua? Edo, sei una merda Pietro Migliori, attenzione Pietro Migliori Se ne va via con tutti Ah, vi ho ucciso tutti i bastardi Vi ho ucciso Vi ho uccisi tutti e tre Vi ho uccisi tutti e tre ragazzi Tutti e tre No, bastardo Pietro No, non mi toccare siiii grandi no cos'è successo oh no per quanto è incredibile si stanno uccidendo vicenda quindi ciao vai siiii la mia predà preferita è di colore verde no bastardo che è stato siiii occhio che ha il coso che fa saltare bravo no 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 Pietro è rimasto solo non ci credo non ci credo ora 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 prendigli la coda prendigli la coda no è così ma almeno chi cazzo è quel c***o che si è ribaltato mi sono stessi mettendo no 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 basta adesso ci hai provato no se ne va via così no li ha presi oh no son caduto uh che skill guardate come son messo ok si si no no che cartino no non son saltato ragazzi no No, cazzo! Scappa, non farti prendere! No! No! Sì! Sono andato, sono rimasto in... No! No, no, va lui! Fuori, no! Sì! No, bastardo! No, bastardo! No!